Drami, sei stato davvero bravo! Oh, beh, grazie, grazie! Affonda quella nave! Però portami la donna! Potrebbe... Idea! Lasciate fare a me! Ragazzi, avete sentito che ritmo? Già, forse dovremmo rallentare un po'. Scherzi, va bene così! Chi va piano, va sano e va lontano! Eh sì, ma in macchina! In bicicletta! Sullo scooter! Beh, avete ragione, ma ora so che pezzo fare! Sempre canzoni per bambini! Cambiamo genere! Ma tasti! Il nostro repertorio è vastissimo! C-c-certo, c'è il rap! E ti sembra musica? Eh, per inciso, non preoccupatevi per quel lupo affamato! Sei aggrappata a un arbusto e non morirà di fame! Perché quell'arbusto fa delle bacche ogni autunno!